Ok, va bene, donnniciola. C'è spuzza di carburante qui, deve essercene ovunque. Ok. Abbiamo compagnia. Ok, va bene, va bene, va bene. Bene! Bene! Non mi dice nulla di buono. Tranquilli, sto bene. Abbiamo compagnia. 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 Ascolta, non ti lascerò morire Avante, non ce la fai Dai, Pierce, è una follia Come diceva mio padre, se vuoi un lavoro fatto bene, fallo da solo Ascolta, non ti lascerò morire Ascolta, non ti lascerò morire Ascolta, non ti lascerò morire Grazie a tutti. Grazie a tutti.